nella predicazione della parola. Volevo pregare anche per lui, quindi vogliamo prendere un tempo anche per pregare per Milton. Padre, grazie. Prima di pregare però i bambini possono andare con Downtown Kids, con Serena e Neri, quindi potete andare. Noi nel frattempo pregheremo prima della predica. Padre, ti voglio ringraziare per averci stimati degni della tua fiducia, avendo chiamato noi al tuo servizio, ma più di questo per averci chiamati a essere tuoi figli. E Padre, ti vogliamo ringraziare perché nessuno di noi è qui per caso, ma siamo qui perché tu, nella tua grande misericordia, vuoi parlarci, vuoi rivelarti, vuoi manifestare la tua grandezza attraverso il tuo amore. Così prego Dio Spirito Santo che tu possa aprire gli occhi del nostro cuore e far brillare la luce del Vangelo mentre la tua parola sarà predicata. E ti prego Dio Spirito Santo, opera nei nostri cuori morti e ravvivali secondo la tua parola e mediante la tua gloriosa potenza. Ti prego di riempire della tua saggezza Milton e guidarlo nel nome di Gesù. Amen. Amen. Ciao a tutti, sono gioioso di essere qui con tutti voi per condividere la parola di Dio. Amen. Mi piacerebbe leggere il testo di riferimento, no? Che oggi parleremo di amore, no? È molto bello sentire questa parola, no? Però vediamo sulla luce di questo testo che dobbiamo leggere adesso, Giovanni 13, dal 34 al 35, e poi prima Giovanni 3, 18. Leggiamo. Io vi do un nuovo comandamento, che vi amiate gli uni gli altri, come io vi ho amati. Anche voi amatevi gli uni gli altri. Da questo conosceranno tutti che siete miei discepoli, se avete amore gli uni per gli altri. Figlioli miei, non amiamo a parole né con la lingua, ma con i fatti e in verità. In questi giorni che precedono il Natale, giorni caratterizzati da incontri, tavoli imbanditi, abbracci, ricordi e anche silenzi, mi sono ritrovato a pensare qual sarebbe il messaggio di cui il nostro cuore ha più bisogno in questo momento. Cosa è necessario ascoltare quando ci avviciniamo a una data così ricca di significato? E più ci pensavo, più una parola diventava inevitabile: l'amore. Dopotutto, il Natale celebra la nascita di Gesù, colui che ha portato al mondo il messaggio più potente, il Vangelo. Un messaggio che trova nell'amore il suo centro, la sua via e la sua destinazione. Celebriamo, cantiamo, ci riuniamo, ma forse la sfida più grande del Natale è questa: vivere nella vita quotidiana il messaggio che il Signore stesso ci ha lasciato per tutti i tempi, non solo in questi giorni di festa, ma in ogni stagione della vita. Per questo vorrei iniziare con una domanda semplice, ma profonda. Quando Gesù ha parlato di amore ai suoi discepoli e anche a noi, abbiamo davvero
compreso tutto ciò che voleva dire? Abbiamo davvero capito cosa significa amare il prossimo alla luce della prospettiva biblica? La parola amore ci è estremamente familiare. La usiamo continuamente. Essa racchiude storie, esperienze belle, grandi aspettative, ma anche molte frustrazioni. La psicologia, ad esempio, cerca di spiegare questo fenomeno umano parlando di diversi tipi di amori. Chi non ha già ascoltato parlare di amore platonico? Amore appassionato, amichevole, romantico, familiare, maturo, immaturo, perfetto. Sono sforzi legittimi per comprendere qualcosa che fa parte della essenza umana. Ma quando apriamo la Bibbia, notiamo qualcosa di sorprendente. Gesù non è interessato solo a definire l'amore, è interessato a rivelare l'amore che siamo chiamati a vivere. Non amore legato al discorso, non amore limitato al sentimento, non amore ridotto alle intenzioni, ma un amore che si muove, un amore che agisce, un amore che prende forma nella vita reale. Ed è proprio questo amore che siamo chiamati a riscoprire, specialmente alla ombra del Natale. Nella notte in cui Gesù fu tradito, il Signore non lasciò ai discepoli un complesso trattato teologico, neanche una strategia evangelistica, né un manuale per la crescita della Chiesa. Lasciò un comandamento. E secondo lui stesso, questo comandamento sarebbe stato il segno visibile che avrebbe identificato i suoi discepoli in qualsiasi parte del mondo. Vediamo del versetto 34 che abbiamo letto. Io vi do un nuovo comandamento, che vi amiate gli uni agli altri come io vi ho amati. Anche voi amatevi gli uni gli altri. La forza del testo sta nel termine nuovo. Nuovo non perché l'amore non esistesse nella legge di Mosè, ma perché Gesù ne riformulerà il modello. No, non è amare come vorremmo essere amati, ma amare come Cristo amò. Come Lui ha amato. E Cristo non ha iniziato ad amare con un sentimento, ha iniziato con l'azione. Un amore nato dalla decisione, dalla obbedienza al Padre e dalla compassione che scorgo dalla croce. Il testo ci chiama a un amore praticabile, concreto, visibile, un amore che agisce prima ancora di essere sentito e proprio per questo porta trasformazioni nelle vite. Dio stesso non ha aspettato di provare qualcosa per noi che lo motivasse. Ha preso l'iniziativa, ha dato se stesso, mandando suo figlio, così si è avvicinato a noi, ci ha salvato e ci ha servito. Questo è l'amore che agisce su di noi ed è questo amore che Gesù
si aspetta di vedere riflesso nella vita della sua Chiesa e nella vita di ciascuno di noi. Per questo ci ha detto: io vi do un nuovo comandamento, che vi amiate gli uni agli altri, come io vi ho amati. Anche voi amatevi gli uni agli altri. Da questo conosceranno tutti che siete miei discepoli, se avete amore gli uni per gli altri. E l'Apostolo Giovanni ribadisce: figlioli miei, non amiamo a parole né con la lingua, ma con i fatti e in verità. Oggi vedremo che l'amore cristiano è un'azione che precede il sentimento. E quando la Chiesa impara a vivere in questo modo, diventa accogliente, trasformatrice, irresistibilmente appassionata per la missione di raggiungere quanti ancora non conoscono questo amore. Nel versetto 34 troviamo: vi do un nuovo comandamento. La parola greca kainos, nuovo, non significa solo recente, ma di una qualità inedita, mai vista prima, totalmente innovativa. Gesù non sta perfezionando l'etica, sta ridefinendo il centro della spiritualità cristiana. 3 verità importanti troviamo in questa affermazione. Prima, non è un consiglio, è un comandamento. 2, non dipende dalle emozioni o dal sentimento, ma dell'obbedienza. 3, non è condizionale, se, quando, è imperativo. La Chiesa nasce sotto questo ordine: amare. Amare non è un'opzione per alcuni più sensibili, è il fondamento della missione della Chiesa. Ognuno di noi deve obbedire a questo comandamento senza aspettarsi di sentire una chiamata speciale ad amare. E nel versetto 34 anche troviamo questo: che vi amiate gli uni gli altri. Gesù parla prima ai suoi discepoli. L'amore cristiano inizia all'interno della comunità di fede. Non possiamo aspettarci che i fratelli amino chi non conosce Cristo se prima non impariamo a viverlo con sincerità tra di noi. Gesù parla in modo specifico ai suoi discepoli di come avrebbero dovuto agire. Cominciamo da loro stessi, dalla loro comunità, ed estendendosi poi al mondo intero. E quale sarebbe lo scopo? Affinché il mondo possa credere nel Vangelo, riconoscendo l'amore che viviamo tra di noi, gli uni agli altri. Questo verbo amate è al presente congiuntivo, indica un'azione continua e ripetuta, coltivata, una pratica abituale, non occasionale, una decisione quotidiana, non un sentimento passeggero. Così, questo amore deve essere un'abitudine, una disciplina, una pratica, non un impulso emotivo. La pratica dell'amore cristiano all'interno della Chiesa migliora la qualità della stessa Chiesa in tutti i sensi,
perché la rende migliore nel servire, nell'accogliere, nel prendersi cura, nel trattare le persone. L'ambiente diventa contagioso, aumenta la nostra soddisfazione nel servire, ci fa comprendere ancora di più la grande dimensione dell'amore del nostro Dio. Nel versetto 34 anche troviamo come io vi ho amati. Ecco la colonna portante del testo. Il Nuovo Testamento è stato scritto in greco. In esso troviamo diverse parole per amore. Tra queste, filia, eros, storge, tutte importanti, ma in questi testi di Giovanni 13, dal 34 al 35, e prima Giovanni 3,18, la parola è sempre agape. E cos'è agape? In greco agape vuol dire amore, però è l'amore perfetto, incondizionato e altruista di Dio. Appare più di 300 volte nel Nuovo Testamento ed è descritto in prima Corinzi 13, dal 4 al 7. L'amore agape è paziente, giusto, vero, è infinito e ci viene concesso senza che lo meritiamo. Ci rende capaci di amare e fare del bene senza aspettarci nulla in cambio ed è superiore a tutti gli altri tipi di amori. Ma notate che in questo versetto 34 Gesù ci dà il riferimento di questo amore, come lui ha amato. Cristo ha definito come dobbiamo amare, egli ci ha amato con amore incondizionato e ci insegna che dobbiamo amare allo stesso modo. È stato questo amore che Gesù ha dimostrato nel contesto stesso di Giovanni 13, in tutto il testo. Lui lava i piedi a Giuda prima che il tradimento sia consumato. E li serve tutti, compresi coloro che lo avrebbero abbandonato. Accogli, istruisci, proteggi, intercede. Notate che è stato proprio questo amore di Gesù a portarlo alla croce, un amore sacrificiale, incondizionato e trasformatore, dove si è consegnato volontariamente per espiare i nostri peccati, pagando il prezzo massimo per ripristinare la nostra connessione con Dio, superando il rifiuto e la sofferenza estrema, dimostrando la più grande prova d'amore che sia mai esistita e che esista. Questo atto di amore supremo che lo ha portato a accettare la morte sulla croce è l'essenza del cristianesimo, dimostrando che Dio ha amato il mondo mandando il suo figlio a salvarci. E questo è stato per grazia immeritata. Vediamo quindi le caratteristiche di questo amore rivelato in Cristo. Prima, incondizionato e sacrificiale. Gesù ci ha amati quando eravamo ancora peccatori e nemici di Dio. Non ha aspettato un pentimento preventivo né un cambiamento di comportamento nostro. Si è sacrificato per noi. La sua morte sulla croce è la più grande
e definitiva dimostrazione di amore che la storia abbia mai conosciuto. 2. Sostitutivo. Sulla croce ha preso il posto che era nostro. Ha portato il peso del nostro peccato e ha subito la punizione che ci avrebbe portato la pace, perché, come afferma la Scrittura, il castigo che ci salva è ricaduto su di lui, dove ci sarebbe dovuta essere la condanna, egli ha posto la grazia. È volontario. Nulla di tutto ciò gli è stato imposto. Gesù avrebbe potuto rifiutare, ma ha scelto obbedire alla volontà del Padre. Ha sopportato la sofferenza fisica, emotiva e spirituale per portare a termine, fino alla fine, il piano della nostra redenzione. E questo amore è manifestato anche in mezzo al rifiuto. Anche se rifiutato dal suo stesso popolo, incompreso dai capi religiosi, abbandonato dai discepoli e momentaneamente sperimentando il silenzio del Padre, Gesù rimase saldo nell'amore. Il rifiuto non interrompe la sua dedizione. Un amore che trascende. Questo amore supera barriere, dolori, aspettative e limiti umani. Non negozia, non esige, non si arrende, è puro, perseverante e trasformatore. È un amore che raggiunge il profondo dell'anima del peccatore, si concentra sull'essenza della persona che ripristina la vera connessione con Dio. E in sintesi, l'amore di Gesù lo spinse a sopportare la croce non per obbligo, ma per un profondo e potente desiderio di salvarci, offrendoci perdono, guarigioni e vita eterna. Fu una decisione. Non fu per merito nostro, fu grazia. È con questo amore che Gesù ci comanda di amare. L'amore che connette, che accoglie, che guarisce, che salva, che trasforma e che allo stesso tempo ci edifica. Versetto 35 troviamo: da questo conosceranno tutti. Il pronome da questo è enfatico. Gesù sta dicendo: è nella pratica di questo amore che il mondo sarà attratto dal Vangelo. Non è per la bellezza del Tempio, né per la raffinatezza dei programmi, non è per l'eloquenza dei predicatori, né per la forza della loro argomentazione. Non è per la musica, né per il carisma, né per l'attivismo sociale. Sebbene tutto questo sia importante, non può essere paragonato al potere dell'amore di Cristo che opera in noi. E nell'amore concreto e sincero tra di noi. Il verbo greco ginoskosin, ossia conosceranno, indica una percezione continua, cioè il mondo lo vedrà in modo continuo e ne sarà convinto.
Il mondo sarà colpito e raggiunto quando questo amore genuino sarà visto nella Chiesa. Il testo ci invita a abbandonare l'idea che l'amore cristiano dipenda dal clima emotivo e a praticare l'amore in modo che le azioni siano ispirate dalla croce. Torno a dire, il testo ci invita a abbandonare l'idea che l'amore cristiano dipenda dal clima emotivo e a praticare l'amore in modo che le azioni siano ispirate dalla croce. Non dubito che le azioni di amore possono generare emozioni. È sempre emozionante quando vediamo persone che fanno bene agli altri. Lo troviamo bello e ci commuoviamo. Ma in realtà nessuna buona azione potrà mai superare la più grande dimostrazione di amore che Gesù ha fatto per noi sulla croce. Quando pratichiamo l'amore di Gesù ci ha insegnato, dovremmo sempre riflettere questo messaggio che è il più grande che l'essere umano abbia mai conosciuto. Quando l'amore è reale, convince senza bisogno di parole. E l'ultimo versetto, la pratica dell'amore con le opere e nella verità. Prima di iniziare la Santa Cena, nessuno lo aveva chiesto e nessuno aveva colto la necessità, ma Gesù sì. Egli vide ciò che mancava e si fece servo. Prese un asciugamano e una bacinella con dell'acqua e cominciò a lavare i piedi di ciascuno dei discepoli. Quel gesto di profonda umiltà fu, allo stesso tempo, un atto di amore. La Chiesa che aspetta di sentire il desiderio di amare non imparerà mai ad amare. L'amore del discepolo non nasce dalla convenienza, ma dall'obbedienza. Il discepolo deve prendere l'iniziativa nel chiedere perdono, nell'accogliere lo straniero, nel visitare il malato, nell'offrire aiuto prima ancora che gli venga chiesto, eccetera. Questo amore non dipende da un clima emotivo favorevole, non aspetta in modo ideale né le condizioni perfette. Le persone che agiscono prima di essere toccati dal sentimento creano ambienti potenzialmente capaci di attirare gli altri al Vangelo. Notate che Gesù lavò i piedi a Giuda. Ciò significa che amare senza ricevere amore in cambio fa parte della fede cristiana. Come Chiesa serviamo senza aspettarci applausi. Accogliamo senza aspettarci le perfezioni. Guidiamo persone ferite che forse non cambieranno così in fretta. Questo è amore che persevera. E quando la Chiesa vive questo, il mondo si chiede: che tipo di persone sono queste? La pratica di questo amore apre le porte al Vangelo. I cristiani sono chiamati a parlare il linguaggio dell'amore, ma non basta solo parlare, è necessario imparare a parlare questo linguaggio nel modo corretto. Per questo è indispensabile il discernimento, la capacità
di conoscere profondamente le persone, comprendere le loro realtà e riconoscere i loro veri bisogni. Tim Keller, riflettendo sul linguaggio dell'amore, in uno dei suoi libri, utilizza un'immagine molto eloquente. Egli dice che questo linguaggio è simile alle onde radio. Non basta trasmettere il messaggio, è necessario farlo sulla frequenza giusta affinché il ricevitore riesca a captarlo. Allo stesso modo, chi comunica l'amore di Cristo non può ignorare i bisogni concreti di coloro ai quali questo amore è rivolto. La scrittura ci offre un chiaro esempio di ciò. Nella lettera di Giacomo 2, dal 15 al 16, trattando della coerenza tra la fede e opere, l'autore ci avverte: se un fratello o una sorella sono nudi e mancano del necessario per il sostentamento quotidiano e qualcuno di voi dice loro: andate in pace, riscaldatevi e saziatevi, ma non date loro il necessario per il corpo, a che serve? Giacomo ci ricorda che le parole a piedi, quando sono scollegati dalle azioni concrete, perdono il loro significato e la loro forza. Per questo abbiamo bisogno di sensibilità e discernimento per comunicare l'amore di Cristo in modo adeguato, incarnato e rilevante. La Chiesa diventa veramente missionaria quando l'amore smette di essere solo un discorso e diventa il suo linguaggio. I gesti d'amore risvegliano sentimenti di amore. Molte persone sbagliano nel pensare che prima devono provare amore per le persone e solo dopo dimostrarlo. Tuttavia, la legge spirituale insegnata dalla Bibbia ci mostra la via opposta. Prima viene l'obbedienza, l'accomodamento di Gesù, amare. E col tempo i sentimenti accompagnano questa pratica. Una volta il famoso scrittore C.S. Lewis, in un discorso trasmesso dalla BBC di Londra, ha riflettuto sul potere dei gesti umani nel plasmare i sentimenti, usando un esempio significativo del periodo successivo alla Seconda Guerra Mondiale. Affermò che inizialmente i tedeschi maltrattavano gli ebrei perché li odiavano. Poi cominciarono a odiarli ancora di più proprio perché li aveva maltrattati. Più una persona diventa crudele, più odio nutre, più odio porta con sé, più diventa crudele. Questo crea così un circolo vizioso senza fine. Da ciò Lewis ha concluso che anche al contrario è vero. Quando un cristiano decide di agire con amore nei confronti di qualcuno, anche prima di provare pienamente quell'amore, i suoi sentimenti finiscono per essere trasformati dalla pratica dell'amore stesso. La pratica dell'amore cristiano, specialmente nei piccoli gesti, può sorprenderci profondamente. Tim Keller
ha anche usato la metafora di un minatore che trova l'oro tra le scorie. Il minatore apprezza l'oro e sa come purificarlo, separando ciò che è prezioso da ciò che deve essere eliminato. Lo stesso vale per le persone. Il peccato è simile a scoria, ma l'anima è oro puro e prezioso. Il nostro amore non è diretto ai peccati, ma alle anime. Essi hanno bisogno di salvezza ed è per amore verso di loro che Dio ha mandato il suo figlio al mondo. Un complimento sincero, ad esempio, ha uno straordinario potere di attrarre e avvicinare le persone. Una volta ho sentito un racconto, di un'esperienza curiosa. Un uomo decise di posizionarsi ogni giorno nello stesso punto su un lato della strada e di complimentarsi ogni persona che passava. A uno diceva, come sei elegante oggi. E a un altro, che bel sorriso. Sempre un complimento specifico, mirato e sincero. Col tempo le persone hanno iniziato a riconoscerlo proprio per le sue parole gentili e amavano ascoltarlo. Un giorno ha cambiato lato della strada e ha notato qualcosa di sorprendente. Le persone hanno iniziato a attraversare la strada solo per avere un contatto con lui. Se un semplice complimento è in grado di generare un impatto così grande, immaginate cosa succede quando qualcuno sperimenta il genuino amore di Cristo attraverso gesti concreti. Alcuni gesti di amore verso le persone che ci circondano, i nostri vicini, possono sembrare semplici, ma sono profondamente trasformativi. Saper dire grazie non è solo una questione di educazione, ma anche un'opportunità concreta per dimostrare l'amore di Cristo. Un semplice grazie per essere il mio amico comunica sinceramente valori, riconoscimento e affetto. Mettere in risalto i punti positivi di qualcuno, oltre di essere un atteggiamento gentile e accogliente, suscita fiducia, crea connessioni e fa sentire la persona apprezzata, amata e compresa. Dedicare il tempo di qualità alla compagnia, specialmente a chi affronta solitudini, comunica genuina attenzione, in un modo in cui quasi nessuno ha tempo di ascoltare. Offrire una presenza attenta fa nascere profondi sentimenti di gratitudine, appartenenza, connessioni e amore. Servire nelle cose più semplici della vita, per esempio, offrire un caffè, dare un passaggio, aiutare a fare la spesa, portare fuori la spazzatura, agire con cortesia, essere gentili e usare parole rispettose. Ci insegna che più che dimostrare umiltà, stiamo essendo formati come servitori di Cristo e diffondendo in modo pratico il suo amore trasformatore. Man a mano
che obbediamo a Cristo e mettiamo in pratica questo amore, il nostro cuore viene modellato secondo il cuore di Cristo stesso. Così poco a poco la Chiesa viene trasformata non solo in un ambiente dove l'amore viene proclamato, ma in uno spazio dove viene vissuto e dove avviene la guarigione. E una Chiesa che guarisce nell'amore è inevitabilmente una Chiesa che evangelizza. In conclusione, il mondo non ha bisogno di altri discorsi ben formulati. E il mondo ha bisogno di testimonianze visibili. Gesù non disse: da questo riconosceranno che siete miei discepoli se saprete parlare bene dell'amore. No, ha detto: da questo conoscerete che siete miei discepoli se avete amore gli uni per gli altri. Non è un amore legato a un'emozione passeggera, non è un amore condizionato dal comportamento dell'altro, è un amore che agisce perché Cristo ha agito per primo. È l'amore che inizia sulla porta della chiesa, nello sguardo, nel nome ricordato, nel posto offerto accanto a noi. È l'amore che si siede vicino a chi arriva da solo, che cammina con chi è ferito, che non rinuncia a chi si è allontanato, che serve prima di sentirne il desiderio. È un amore che lava i piedi prima di cercare applausi, che accoglie, perdona, crea spazio per ricominciare. Un amore che non aspetta provare i sentimenti, ma decide di obbedire e quindi trasforma. Quando questo amore viene vissuto, la Chiesa smette di essere solo un insieme di persone rette e diventa un segno vivente del regno di Dio in mezzo a un mondo stanco. Pertanto, la domanda finale non è: abbiamo una dottrina buona? Abbiamo una buona struttura? Abbiamo culti buoni? La domanda di Gesù continua a risuonare tra noi. Se avete amore, abbiamo amore? Figlioli, non amiamo a parole né con la lingua, ma con le opere e nella verità. E che, vedendo questo amore, il mondo riconosca non noi, ma Gesù, a Gesù, l'amore di Gesù. Che Dio ci benedica. Amen, grazie Milton. Quindi vogliamo continuare